Buongiorno a tutti e benvenuti nel canale Ippocamper. Oggi facciamo un piccolo tips in cui andiamo a sostituire un serbatoio che si è danneggiato, ma vediamolo insieme e vi farò vedere come. Allora, serbatoio Trumatherm, ve ne ho parlato anche qualche tempo fa, qualche video fa. Vi metto qui sulla destra l'indicazione dove abbiamo parlato, l'abbiamo presentato, l'abbiamo montato e installato insieme. Avevo spiegato principalmente le caratteristiche del dispositivo, che devo dire avrete sicuramente capito, soprattutto se avete visto, se ci avete seguito, avrete sicuramente capito l'efficacia di questo piccolo dispositivo, ma veramente intelligente. Io ne avevo sentore, infatti il cliente Andrea, che si trova dietro la camera, ciao Andrea, me lo ha confermato. Si riesce a riscaldare l'acqua sostanzialmente gratuitamente, quindi questa cosa è veramente molto interessante, ma l'avrete sicuramente già visto. Presenta però un piccolo problema, è un problema che io avevo identificato già dall'inizio, ed è il problema della fragilità di questi portagomma. Non che loro siano particolarmente fragili in generale, ma sono posti in posizione, non potrebbe essere altrimenti ovviamente, in posizione talmente esposta per cui un piccolo urto tende a fessurarli, a romperli, e quindi vanno sostituiti. Questo è il caso. Abbiamo acquistato quindi la parte interna, quindi smonteremo completamente il boiler interno, la pentola interna, che in realtà è plastica come avrete visto, la sostituiremo insieme. Io non so ancora come si fa sinceramente, ma lo faremo insieme, non vi preoccupate. Prima di fare ciò però mettete un like, iscrivetevi al canale e attivate la campanella per ricevere le notifiche degli ulteriori video che caricheremo. Prima cosa da fare è verificare che cosa ci danno in confezione, quindi il ricambio è molto semplice, eccolo qui, stessa scatola ovviamente, ci danno il serbatoio, però all'interno non c'è assolutamente nulla, come vedete non ci sono le tubazioni esterne, non c'è ovviamente la resistenza che andremo a recuperare dal dispositivo principale, quindi per ora questo lo mettiamo a posto. In realtà vedo anche un'altra cosa che danno, non so per quale motivo, ci forniscono anche, vedete, le due valvole che vi avevo già presentato, che servono per lo scarico dell'acqua, lo svuotamento del boiler. Sostanzialmente queste non ci servono, non le utilizzeremo assolutamente. Quindi la prima cosa da fare adesso è quella di andare a smontare tutta la componentistica per poter ripristinare il boiler. Vediamo di che cosa si tratta. Avremo bisogno di un qualche cacciavite, mi sono preso una cassettina con tutte le boccole. Allora noi qui abbiamo una 7, con la 7 andiamo a smontare principalmente questa parte, che è sostanzialmente il tubo in cui l'aria passa all'interno e scalda l'acqua. Sto vedendo insieme a voi, guardate qui, vi faccio notare questa cosa, vedete questo punto di riferimento? Eccolo. Vedete? Avete un innesto, questo è sulla destra, questo sulla sinistra, un innesto che si va a inserire qui, quindi praticamente il punto è fissato. Leviamo la copertura. Vedete, a noi ci si era rotto e l'avevamo riparato in questa maniera. Sfiliamo la resistenza. Questa resistenza possiamo metterla direttamente nel nuovo contenitore. Prendiamo il contenitore e bisogna fare attenzione a questa guarnizione, che deve rimanere ben serrata. Eccola qui. Chiaramente adesso quando andremo a stringere le nostre due viti autofilettanti, chiaramente loro si creeranno la sede.
bisogna fare molta attenzione a premere, quindi avvitare premendo la guarnizione. Ok, resistenza posizionata, adesso dobbiamo smontare il tubo. Eccolo, infatti, vedi. Eccolo qua. Praticamente è questo, tutto sta qua. È questo che entrando dentro spinge e fa agganciare, quindi bisogna metterlo in questa maniera, spingere da una parte, mettere l'altra e spingere dall'altra. Ok. Una volta tolto il tubo, questo vecchio, diciamo, serbatoio lo possiamo eliminare e lo mettiamo da parte. L'importante adesso è inserire il tubo che serve proprio per scaldare l'acqua all'interno. Questa è la cosa secondo me un pochino più complicata, ci dobbiamo avvalere dei due supporti laterali perché i due o-ring che fondamentalmente fanno tenuta devono essere calzati prima da un lato e poi dall'altro, però mediante l'ausilio di questo tubo dovranno essere spinti dentro, quindi si farà in questa maniera, si posizionerà l'o-ring più o meno in questa maniera, si cercherà di riprendere i fori così, si inserisce da un lato, così, eccolo qua, bisogna fare corrispondere il foro con il punto che vi ho fatto vedere prima, così, quindi il foro di fissaggio con questo punto. Ok, quindi adesso possiamo riavvitarlo. Veramente insolito per il mondo camper. La guarnizione dovrebbe tenere però, cioè comunque la pressione. Sì, sì. Il tutto, diciamo, si regge tramite questi, sono loro che fanno. Ok, a questo punto mettiamo la seconda guarnizione, la calziamo fino, diciamo, alla parte bassa, così. Lei chiaramente dovrà entrare dentro, così. Ok, ma non è sufficiente, vedete, la calziamo qui così, cerchiamo di metterla un pochino all'interno, la mettiamo dentro così, ok, inseriamo la calotta portatubo, chiaramente questa andrà a premere a forza, dobbiamo fare un po' di forza, eccola. Ecco qua, in modo che questo lembo, vedete, questo lembo che vedete qui andrà a premere l'o-ring e lo metterà a battuta, in modo che sono scongiurate le perdite. Perfetto, premiamo forte, così, e adesso possiamo reinserire le due viti di fissaggio. Ecco qua, allora il nostro boiler, finalmente abbiamo terminato il lavoro. Come avete visto la cosa è molto semplice, bisogna però fare attenzione al tubo di riscaldamento, perché è veramente abbastanza complicato e un po' delicato, quindi una volta staccate le due calotte, portatubo di riscaldamento, si preme da un lato o dall'altro perché ci sono questi due o-ring che fanno tenuta, dopodiché per rimetterlo si inserisce il tubo, si calza un pochino l'o-ring e si mette a pressione prima da un lato, dopodiché si fa la stessa cosa dall'altro, quindi questa è la parte leggermente più complicata. Adesso a me tocca andarlo a rimontare, per questo
tips di oggi è veramente tutto, è molto semplice. Se vi è piaciuto il video mettete un like, iscrivetevi al canale logicamente e condividetelo con i vostri amici se ritenete sia un contenuto interessante e attivate la campanella per ricevere le notifiche degli ulteriori video che caricheremo. Ci vediamo alla prossima.